Questa è una parodia Claude97 Il drago Polunga è stato finalmente risvegliato Ma nel frattempo Freezer è stato finalmente risvegliato Per Krillie, Gohan e Dende c'è un minuto da perdere Il re di se terni Rekhaio Per favore, Rekhaio mi faccia parlare con Gohan Che cosa? Lo prego Gohan Devi ascoltarmi Gohan Tu devi chiedere a Polunga di fare sushi sushi me per primo Che cosa? No, non puoi farci questo io Chiudete il becco E adesso passiamo al secondo desiderio Dopo che sarò tornato in vita chiede al drago di farmi venire Come? Che cosa stai farneticando? Stando qui sono diventato potentissimo Fammi venire su una mecca, Gohan, mi senti? Sì, va bene, messaggio ricevuto, Junior Sei impazzito forse? Junior, hai già dimenticato la promessa che mi avevi fatto? Non ricordo affatto di averglielo promesso Come sarebbe, non ti ricordi? Mi dispiace Si vede che ho la mecca corta Ma adesso te l'allungo io Per me Lasciatevi stare, non potete farmi questo Ma io che comando qui, lasciatevi stare Ah, tu non sai quanto sia pericoloso È fuori dalla tua torta Eh, porco di... Lasciatemi, toglietemi le mani di dosso Va bene Ma non va bene Molto bene Evviva Davide Bene Io sono vivo Forse vai Siete contenti? Io non vedo ancora nessuno in giro Junior non è ancora arrivato Junior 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 dove sei? Volevate che venisse qui dove siamo noi? Già scopati Ma bravi Pensavate a Franca, non è vero? Me la cambierete caro? Ecco il mio pianeta d'origine Finalmente Era una re Devo trovare subito Gohan Che cos'è? Ho aperto una presenza molto potente Ho la sensazione che si tratti di quel verme di Gohan Nano maledetto Nano maledetto Dai Datti da fare Su Si Subito Così mi piace Ah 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 RACER PLEASE, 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 PLEASE WON'T BE A NICE, WON'T WON'T LOVE ME NICE, NICE, NICE PLEASE, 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 PLEASE